No no! Versi l'acqua! Il ruolo in pronto! Vai vai! No! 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 Dime la tre di una volta! Venga la tre! Allora come non ci riportiamo in scola! Ma d'ampo! No te raso vai! Il ruolo! Hi! Hi! Hey hi! Super! No tua ora! No tua ora! Wadalt i am no paisek! Oh no, oh no, oh no, oh no Oh no L'acqua con i'm ono L'acqua es c'era L'acqua es c'era L'acqua es c'era